Se stai per progettare il tuo armadio o la tua cabina armadio, un video di oggi ti darò tanti spunti e tanti suggerimenti. O se magari hai già un armadio, lo vuoi organizzare al meglio, come raggruppare gli elementi in base alle frequenze con cui li usi, rendere tutto più accogliente e tutto più pratico. In video di oggi voglio condividere con voi come sono riuscita io a eliminare il disordine visivo e come riesco ad avere tutto sotto controllo e tutto ben organizzato. Amo ogni angolo della mia casa e se anche tu ami l'organizzazione ti invito a iscriverti al mio canale per non perdere video interessanti come questo. L'armadio molto grande. Noi siamo andati direttamente da Ikea, abbiamo trovato un personale molto preparato, in giornata ci ha fatto il progetto del nostro armadio e nella stessa giornata abbiamo preso tutti i pezzi per creare il nostro armadio. Ma una delle migliori caratteristiche è il strumento di pianificazione online sul sito web di Ikea, che vi permetterà di visualizzare il vostro progetto prima di effettuare l'acquisto. Importante è che l'armadio deve essere progettato molto bene, nel modo che voi riuscite ad sfruttarlo al massimo. Il mio obiettivo era ben preciso, volevo massimizzare lo spazio di archivazione, creare spazi per diversi tipi di articoli, ma soprattutto la mia intenzione era quella che io riuscivo a deliberarmi il mio armadio, la mia cabina armadio già esistenti o ad esempio anche altri armadi che ho in casa, li volevo svuotare, volevo vedere i spazi liberi. Quando io apro l'armadio non voglio vedere tutto pieno perché mi dà l'impressione di disordine, anche se è tutto ben organizzato. Per cui il mio intento era quello che io volevo liberare i spazi di armadio che li uso ogni giorno. Per cui questo armadio che lo vedete adesso è stato progettato per archivare tutto ciò di cui io ho bisogno, ma non che li uso ogni giorno. Ma comunque, anche se è un armadio per l'archivazione, volevo un aspetto pulito e ben organizzato, che rende facile anche di trovare ciò di cui ho bisogno. Montare insieme i mobili che è anche un passaggio molto divertente. Il montaggio è stato molto semplice grazie anche alle istruzioni chiare che ci consente di avere l'IKEA. Poi è straordinario vedere come tutti i singoli pezzi si riuniscono tra di loro in qualcosa che diventa molto funzionale. Mi piace anche che abbiamo la possibilità di scegliere i cassetti e i ripiani in base alle misure che abbiamo bisogno e soprattutto in base al budget che vogliamo spendere, no? Abbiamo tutta questa alternativa. Allora, io ho scelto, ad esempio, su questo armadio, sapevo che dovevo archivare tipo anche gli oggetti della cucina, del tavolo, delle decorazioni. Allora io non ho voluto spendere soldi inutilmente, magari per i cassetti tutti in legno, quelli che sono più costosi, ma mi sono scelta di cassettoni molto funzionali, ecco come questi, larghi, grandi. Io sapevo già cosa volevo conservare all'interno, per cui non avevo bisogno di un cassettone, no, tipo tutto in legno, perché non è un armadio che sta scoperto senza ante, come ad esempio ce l'ho nel cabina armadio, per cui poteva stare tranquillamente anche questi cassettoni che sono comunque di un budget più economico. Anche questi cassetti per montare è molto facile, le istruzioni sono piuttosto semplici e mi piace anche che tutto ciò di cui abbiamo bisogno è incluso, troviamo tutto all'interno del nostro pacchetto, per cui non abbiamo bisogno di andare magari sugli altri negozi per andare a cercare i vari viti o per montare tutto l'armadio, ma abbiamo tutto già incluso. So this is 27. Start the music, kill the silence. Let my mind rest. Pour a drink 'cause it's effective.
Come dicevo, io avevo già un progetto ben chiaro nella mia testa di come creare questo armadio, perché io l'ho riempito tutto di ripiani. Io penso che se voi volete archivare bene, che vi rimane la casa in ordine, di avere spazio per archivazione, i ripiani sono la migliore cosa. Allora, voi li vedete adesso che sono più distanti uno dall'altro e sembra che è il spazio vuoto, invece no, è stato proprio tutto programmato, tutto misurato, perché io dopo i contenitori ragazzi li metterò in verticale, proprio perché voglio avere più spazio disponibile e di riempire bene. Come potete notare l'ho progettato tutto con i ripiani. Allora sotto questi cassettoni ho lasciato apposta il spazio molto libero, vi dico il perché, ho tanti contenitori questi trasparenti di Ikea, per cui io con tutto quello che ho all'interno li posso direttamente mettere all'interno. Questo mi ha fatto anche risparmiare un altro ripiano, visto che comunque ho questi contenitori. E adesso andiamo alla ciliegina di questo armadio. Guardate, le maniglie non sono importanti solo per la loro funzionalità di aprire, ma anche se sono scelte bene, impreziosiscono i mobili e anche rinnovando l'ambiente. Noi con una maniglia possiamo creare anche un bel designer nel nostro ambiente. Sopra questi contenitori metterò un altro astuccio di Ikea, contenitori, quelli che sono molto bassi, con qualcosa di più fine. Guardate, vedete, se io posizionavo così i contenitori mi avrebbe occupato più spazio. Ecco, io questi contenitori tenevo tutto sopra, avevo tutto pieno con contenitori perché liberavo sempre spazio. No, non mi piace tanto perché si vedeva quando entravi in cabina armadio, si vedeva tutto pesante, ok? L'ambiente appesantiva molto l'armadio. Tolgo anche quell'altro e lo sposto nell'altro armadio che l'abbiamo appena montato. In questo modo riesco anche a pulire bene. Guardate cosa ho fatto, ho messo questi contenitori in verticale, per cui se prima ci stavano 2, adesso ce ne stanno 4. Stessa cosa qua giù, ho riempito bene anche sotto, le lenzuola con gli asciugamani rimangono sempre qua. Il contenitore grande stava dall'altra parte e guardate, facendo così mi sono liberata qua tutto quanto. Ho messo soltanto queste 2 scatole qua, poi le candele rimane così, però mi sono liberato. Guardate quanto spazio, sono contentissima. Proprio per questo ho lasciato l'altezza che mi serviva nel modo di riuscire a girare così i contenitori. Ecco qua, è già tutto ben posizionato. Proprio un piacere quando apriamo adesso l'armadio di trovare così tutto ordinato, bello bello, mi piace tanto. Sono proprio contenta del risultato che c'è. Non ho messo niente, che adesso vado in cantina, mi lavo tutti i vasi per i fiori che ho io, anche quelli oggetti decorativi li metterò tutto qua. L'altro, lì abbiamo messo i giubbotti, di nuovo coperti, vari vestiti, cuscini, pantaloni dei bambini. Poi qua, come avevo detto, ho messo per il tavolo vari, perché vedete li tenevo in un cassetto e si sono già piegate. Borracce, le termiche qua ho messo le candele, anche le candele per la decorazione, sia queste profumate. Ho messo un altro astuccio in piedi, nel modo che ho messo questo grande contenitore qua giù, perché così io me lo apro e mi prendo quello che c'è all'interno, per cui non dovrò neanche farlo uscire fuori. Ma volendo potete mettere anche dei contenitori, quelli grandi da Ikea, perché entrano bene all'interno. Allora, da questo altro armadio, vedete, abbiamo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qua ho posizionato tutti i giubbotti
cappotti. Sopra porterò dalla cantina tutto quello che ho per la montagna, nel modo di metterli lì sopra, di riempire bene anche l'armadio di sopra. Poi qua ho messo anche qua tipo i pantaloni, varie felpe. Noi siamo anche in 5, per cui vari sport, tutto per la montagna, insomma bisogna comunque tenere tutto in ordine. Allora io ho un altro armadio all'entrata grande con la scarpiera, l'entrata in casa, dove tenevo tutti i giubbotti e sopra tenevo i giubbotti tipo per cambio stagione, però comunque era tanto carico e che quando aprivo vedevo troppo carico, così non mi piaceva. Così che metto tutto qua, nell'altro armadio, anche se lo apro per quello che uso ogni giorno, mi sarà molto più piacevole di vedere. Anche qua ci sono altri 4 cassettoni, perché vedete come ho riempito tutto. Nonostante l'armadio molto grande, non so, qua su quasi tutto il muro, comunque non appesantisce assolutamente la stanza, a parte per il suo colore bianco. Penso che è dovuto anche per le maniglie scelte molto delicate, molto fini e molto delicate, perché nonostante il nostro armadio è gigantesco, lui comunque si vede molto molto bene. Qua ho lasciato apposta un spazio che magari posso posizionare qualcosa qua, tipo anche tipo l'asa da stiro. Ad esempio qualche aspirapolvere, non lo so, l'ho lasciato io apposta qua magari per evitare, qua ecco, per evitare anche il disordine visivo potrei comunque mettere qualcosa in quell'angolo là, così non si nota. Poi vediamo. Potrebbe anche essere un'altra soluzione di mettere un attaccapanni, magari di posizionare qualche giubbotto. Ho liberato tutta la mia cabina armadio, perché vedete come adesso è tutto molto più libero. Sopra altre borse che li uso veramente pochissimo, le ho portate sempre nell'altro armadio in un contenitore. Mi piace tenere qua solo quello che uso, così io mi apro la finestra e mi entra l'aria per areggiare tutta la cabina armadio, per cui si sente anche quando apro qua il cabina armadio, sento l'aria pulita. Allora, io all'interno qua comunque ho i miei maglioni, solo che ho più spazio libero, perché io magari l'anno scorso qua conservavo anche i maglioni, quelli molto pesanti, quelli per andare in montagna, tipo, no? Per cui cosa succedeva? Riempivo tanto con i maglioni, loro si piegavano tra di loro, per cui ogni volta mi toccava di stirarli, invece così è tutto molto più libero e sono veramente contenta. Qua mi tengo le mie. Allora in questo contenitore, che è sempre da Ikea, ho messo alcune cinture, gli altri sono nel cassetto, così anche qua se devo pulire io basta che sposto e pulisco tutto. Da questa parte tengo i pantaloni, sempre quelli che sono da questa stagione, le mie ciabattine, poi all'interno c'ho lì con i tacchi alcuni. Allora, e liberando i pantaloni che non uso, li ho portati tutti in contenitore, si mantengono meglio anche questi, perché io dovevo comunque tenere tutti uno sopra l'altro, no? Perché gli spazi sono quelli che sono e a me comunque piace cambiare pantaloni, camicie, insomma. Per cui quando avevo più pantaloni, di conseguenza loro anche si distiravano tra di loro, perché facevano delle pieghe, così mi rimane anche molto più libero. Da questa parte avevo fatto vedere è semplicemente un bastone per le tende, anche con la base per le tende. Allora io su questo bastone ad esempio metto i vestiti che li ho usati una volta e li voglio lasciare magari per un secondo utilizzo, ma non li voglio mettere dentro nell'armadio, per cui io li lascio qua. Loro non vengono in contatto con i miei vestiti, però neanche che mi stanno quasi dispersi. Metto la vestaglia, qualche giacca, qualche camicia che magari ho usato e non li voglio mettere all'interno. E con questo armadio dell'entrata io sul primanta tengo tutte le scarpe, invece qua tenevo tutti i giubbotti che erano troppi. Adesso io ho liberato più spazio, tengo soltanto ciò che uso ogni giorno,
Vedete come è tutto molto più libero? Vabbè, mancano alcuni giubbotti perché i bambini sono a scuola, però direi che già è tutto molto più chiaro, più libero se cerchi qualcosa. Qua tengo il mio giubbotto di pelle, i miei cappotti, adoro i cappotti, un altro cappottino, insomma quello che uso soltanto ogni giorno. Anche se vuoi pulire qualcosa, basta che li sposti, pulisci bene, che non rimanga polvere, niente. Bello così, mi piace. Se questo video l'hai trovato utile e interessante, io ti invito a iscriverti al mio canale, sostieni il mio canale con un pollice in su, lasciami un mi piace, un commento. A me fa anche molto piacere di sapere che tipo di video ami e questa mi motiva di creare altri video simili per te. Io intanto vi saluto, grazie che siete rimasti con me fino alla fine e noi ci vediamo presto. Ciao ciao!